Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora direi che ormai possiamo trarre la diagnosi della malattia politica, per carità, ci mancherebbe, che attanaglia il presidente francese Emmanuel Macron. Trattasi sostanzialmente di tardo bonapartismo compulsivo, una malattia che ormai si è cronicizzata in ogni iniziativa dell'inquilino dell'Eliseo, che ogni volta, diciamo, alza la soglia del comico involontario. Facciamo un brevissimo resume solo degli ultimi sintomi, delle ultime manifestazioni di questo morbo che lo attanaglia. Ricordate, in San Pietro ai funerali di Papa Francesco c'è stato il goffo proprio da commedia, da pochade, diciamo, tentativo di infilarsi nell'incontro, nel faccia a faccia tra Donald Trump e Volodymyr Zelensky, che si stavano sostanzialmente già allontanando dal gruppo per dar vita a quell'incontro, a quella fotografia che rimarrà nei manuali di storia e che sta già cambiando la realtà, perché tra parentesi l'America, visto la ritrosia di Putin a sedersi al tavolo della pace, sta, come aveva detto Trump, inviando aiuti consistenti di armi all'Ucraina, ma lì, mentre sotto la volta di San Pietro si dava corpo alla storia mentre si faceva, c'è stato il tentativo di Macron di imbucarsi con Trump, che gli si è parato davanti, gli ha detto: non dovresti essere qui, fammi un favore, vattene, e lui ha battuto in una ritirata, diciamo, molto poco napoleonica e molto imbarazzante. Dopodiché, a ruota, nel suo tour romano, c'è stata questa molto irrituale cena che è stata intercettata, diciamo, e probabilmente è stata intercettata perché volevano così i commensali, questa cena tra Macron e i cardinali francesi che da domani voteranno al conclave, come se il Presidente della Repubblica volesse tirare le fila delle sue truppe per dare le carte rispetto al nuovo pontefice. Ora, voi pensate, se Donald Trump avesse cenato coi porporati americani, quali retroscena, quali condanne, quali scandali avrebbero montato i giornaloni? L'ha fatto invece Macron, era ovviamente un grande atto politico. Tra quei cardinali c'era quello che probabilmente è il favorito di Macron, l'arcivescovo di Marsiglia, Avelin, che è diciamo un ultra progressista anche rispetto al bergoglismo, soprattutto in tema migranti. Diciamo che un eventuale suo pontificato implicherebbe un'ulteriore adesione della Chiesa alle mode ideologiche mainstream del tempo. E c'è stato questo di fondo altrettanto goffo tentativo di Macron di tirare le fila del conclave. Tra l'altro è curioso, no, che il celebrato campione del progressismo, appunto del laicismo, che non è mai la sana laicità, è il laicismo ideologico, sia così interessato a quello che accade dentro la Chiesa. Già questo dovrebbe, diciamo, farci tifare per qualunque soluzione che non sia quella gradita a lui. Macron, tra l'altro, è anche il presidente dell'inaugurazione delle Olimpiadi, che fu uno sbeffeggio continuo al cristianesimo. Tra l'altro non solo nessuno si indignò tra le anime belle, ma difesero la palese irrisione dell'ultima cena coloro che si sono scandalizzati per il post, diciamo, di Trump in veste da Papa. Ma tutto questo fa parte del doppiopesismo ideologico. Di certo c'è stata questo tentativo palesemente fuori luogo, fuori forma e anche, come crediamo, auspichiamo, velleitario di Macron di essere determinante nelle dinamiche della Chiesa cattolica. Dopodiché l'ultimo ad ora di questi tentativi di bonapartismo inverosimile è stata questa iniziativa tenuta all'Università Sorbona, chiamata Shows Europe for Science, che è il tentativo di Macron, diciamo è Macron che alza la mano e dice
supposti cervelli in fuga dall'America sporca e fascista e antiaccademica di Trump, venite qui, venite in Francia, nella terra dei lumi, che vi diamo asilo e potrete continuare la vostra attività di ricerca e i vostri studi al riparo dall'orco americano. È una palese tentativo di OPA, diciamo, del sistema universitario francese, non europeo, su quello d'oltreoceano. Teniamo presente che all'evento era presente anche Ursula von der Leyen, che è sembrata essere lì tecnicamente, senza offesa, in sede di valletta di Macron, cioè tra la Presidente della Commissione europea e il Presidente francese. Anche in questo caso, come è stato nel tentativo anch'esso velleitario dei volonterosi per l'Ucraina, quelli che volevano fare a meno dell'America anche sull'Ucraina, sembra che l'eurocrazia vada a rimorchio del Bonaparte inverosimile, questo per dire il tasso di credibilità dell'eurocrazia. E Macron comunque ha proprio esplicitato questa OPA che lancia contro l'America. Nessuno avrebbe potuto immaginare qualche anno fa che una delle più grandi democrazie del mondo avrebbe tagliato i programmi di ricerca. Anzitutto no, non una delle più grandi, la più grande democrazia del mondo. Quella, per inciso, se Macron se l'è dimenticato, gli consigliamo un giretto sulle spiagge della Normandia, quella grazie a cui oggi i francesi sono una democrazia e non vivono sotto un orrendo totalitarismo, obbligati a parlare tedesco col rischio di finire in un lager, perché poi insomma la storia ha anche debiti e crediti. Dopodiché Macron accusa appunto Trump di aver tagliato i programmi di ricerca con il pretesto che la parola diversità era presente in quel programma. Qui è palesemente disonesto intellettualmente, non è la parola diversità, è cosa ormai acclarata, che molti programmi di ricerca delle università americane erano costruiti sull'ideologia woke, propagandavano la cultura dell'odio di sé, la cultura della colpevolizzazione estrema dell'Occidente e tanto più dell'epopea della frontiera che in realtà ha costruito l'America, ed è quello che Trump vuole smontare. Nessuno poteva pensare che avrebbe cancellato in un colpo solo la possibilità di ottenere visti per questo o quel ricercatore. Nessuno poteva pensare che avrebbe commesso un tale errore. In realtà Trump, anche opponendosi palesemente al sistema della Ivy League dei grandi atenei americani, sta tentando di ripristinare una normalità, per cui per esempio gli studenti ebrei possano frequentare gli atenei americani senza aver paura di essere aggrediti in quanto ebrei. Macron tutto questo lo sa, ma fa finta di non saperlo, perché anche ieri si è messo il cappello da Napoleone Bonaparte. Allora semplifichiamo: qualcuno gli regali il cappello, lo chiudono in una stanza dorata dell'Eliseo dove lui si può mirare allo specchio col cappello da Bonaparte, ma la smetta di fare danni geopolitici. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18.